Quadrille piange la tragica scomparsa di Benigno De Gennaro, travolto da un'auto venerdì scorso sulla tratta Nola Villa Literno, nei pressi dell'uscita di Pomigliano. Il sindaco di Quadrille, Simone Rozza, ha proclamato una giornata di lutto cittadino per celebrare i funerali della guardia giurata della Cosmopol, e nel piccolo centro irpino nella parrocchia dell'Annunziata c'era un'intera comunità stretta intorno al dolore della famiglia De Gennaro. Benigno lascia la moglie Filomena e due figli, ma anche tanti amici e colleghi increduli ad ascoltare le toccanti parole di Don Franco, che ha tratteggiato il profilo umano e professionale di un grande lavoratore, di un punto di riferimento per la sua famiglia e per chi ha avuto la fortuna di condividerne impegno e passioni, come quella per il calcio, come raccontato dalla maglia azzurra numero 4 da capitano sistemata sul feretro fuori nella piazzetta davanti alla chiesa. Si commenta ancora l'incredibile incidente che è costato la vita a Benigno ed un carabiniere. Venerdì scorso una pattuglia dei carabinieri di Castello di Cisterna era infatti intervenuta per eseguire i rilievi dopo un incidente stradale che aveva coinvolto lo sfortunato cinquantenne di Quadrille. Poco dopo era arrivata in supporto anche una seconda pattuglia di Nola, e proprio in quel momento che una golfa è passata a velocità sostenuta travolgendo il povero Benigno, morto sul colpo, il carabiniere Vincenzo Ottaviano, trasportato all'ospedale Cardarelli di Napoli, dove è ispirato poco dopo. Resta in prognosi riservata il vice brigadiere di Castello di Cisterna, un 44enne di Lauro, trasportato all'ospedale San Giovanni Bosco di Napoli. La golf era guidata da un 26enne di Sant'Antimo, risultato negativo all'alcotest e al narcotest. Il giovane è stato denunciato per omicidio stradale e la sua auto sequestrata. Oggi però è tempo solo di lacrime e dolore per una morte prematura, impossibile da spiegare e accettare. Visibilmente provato il sindaco di Quadrille, Rozza, che subito dopo la messa ha guidato il corteo funebre fino al cimitero della vicina Mugnano del Cardinale, dove è stata tumulata la salma del povero Benigno.